Siamo donne da stappare. Sono Vincelli di Scorsè. Francesca e Michele, io sono Sabrina. Bellissimo, siamo 10.000 persone, tutte per me, e ne devo offrire a tutte da bere? Speriamo di no. Nella domenica più rosa dell'anno il numero da mettere in bella vista è 10.218, 5 cifre, un traguardo assai raro per una corsa esclusivamente al femminile, che sintetizzano il successo di un evento ormai imperdibile per tantissime donne. Treviso in Rosa è un mix di divertimento, condivisione, solidarietà, l'occasione per fare gruppo e magari ritrovarsi in centinaia a sfilare per la città con lo stesso copricapo colorato o a reggere uno striscione che diventa una bandiera da sventolare con orgoglio. Palestre, aziende, corsi di cammino, yoga e zumba, e poi ancora scuole, società sportive. Pensate, quest'anno i gruppi iscritti a Treviso in Rosa sono stati ben 129, con la Lilt a farla da padrona, un gruppone di 503 donne, e a seguire, nell'ideale classifica dei team più numerosi, il gruppo sportivo culturale San Martino, 304 iscritte, e le Rose di Monigo, 158. È stato veramente un grande successo, piena soddisfazione da parte nostra, veramente al di là di ogni rosea aspettativa, quindi è stata una manifestazione riuscitissima, grande soddisfazione. Abbiamo una capacità organizzativa di cui a volte ci stupiamo, ma per lavorare per loro è bellissimo. Con Enrico ci guardavamo negli occhi e non ci siamo detti nulla, perché il colpo d'occhio ormai per me e lui è sufficiente per capire la soddisfazione. Non l'avevamo assolutamente pensata così, abbiamo detto la facciamo, sta arrivando il Giro d'Italia, però poi una crescita così esponenziale non era prevista sicuramente. Dopo una settimana che è stato dichiarato il fine della pandemia, mi prendo la gioia di averle tutte qua a condividere questa festa meravigliosa. È un bagno di donne bellissimo. Per le partecipanti giunte da 15 regioni e 35 province d'Italia, la 9ª edizione di Treviso in Rosa ha offerto 2 percorsi in centro storico di 4 e 7 chilometri. Tra le più applaudite Silvia Furlani, la 62enne podista friulana da 30 anni affetta da sclerosi multipla, che ogni domenica porta nelle corse di ogni parte d'Italia il suo messaggio di forza, ottimismo e resistenza alla malattia. Per me lo sport è vita, visto che da 36 anni più che ho la sclerosi multipla, non mi faccio prendere dalla malattia, ma bensì dal senso sportivo che ho innato in me, e quindi voglio portare sì la mia testimonianza, ma in senso positivo, della serie la malattia sì, esiste, però lo sport è altro, è una rivincita di vita proprio. Al via anche il questore di Treviso, Manuela De Bernardin, accompagnata da un gruppo di colleghe. Anche le donne della Polizia di Stato e dell'amministrazione civile dell'interno di Treviso sono presenti oggi per solidarietà, per essere insieme tra le donne in questa giornata meravigliosa di condivisione e gioia. Pettorale numero 1 invece per l'europarlamentare Rosanna Conte. Sono pronta per scattare, per correre con tutte loro, ognuna con la propria meravigliosa meta, ma tutte insieme per il traguardo della nostra vita. Edizione straordinaria, 10.000 persone, donne che invadono la città, un'invasione che ci piace, di colore, solidarietà e bellezza. E quindi grazie agli organizzatori, grazie ai volontari, e che sia una domenica davvero dal cuore gigante come queste donne. Treviso in Rosa è un traguardo per ogni partecipante a proprio modo, con un obiettivo su tutti. Oggi direi che vince la solidarietà. È stata una grande giornata di festa con 10.000 donne che hanno sfilato per le strade di Treviso, e per la Lilt è l'occasione per ricordare che il tumore al seno colpisce 900 donne ogni anno in provincia di Treviso, e nella nostra regione una donna su 8 svilupperà il tumore al seno. Però se noi adottiamo una strategia di prevenzione efficace, abbiamo la possibilità di una diagnosi precoce, che è fondamentale per ottenere un 90% di tasso di guarigione. Quindi giornate come queste sono importanti per lanciare lo slogan della prevenzione
e è importante controllarsi, è importante aderire alle campagne di screening, è importante fare un controllo periodico. Potete venire anche nelle nostre sedi per ricevere informazioni. Il ricavato di Treviso in Rosa 2023 permetterà di finanziare la presenza continuativa di specialisti dedicati alla riabilitazione fisica dei pazienti, all'interno della palestra riabilitativa della LILT finanziata dall'edizione in Rosa 2022. Ma non solo l'ILT alla Treviso in Rosa, ecco Avis e la new entry Aido. Siamo qui oggi come Avis provinciale di Treviso insieme agli organizzatori all'ILT per promuovere naturalmente il dono del sangue, la sensibilizzazione ad uno stile di vita sano, la socialità, la solidarietà e oggi anche con Fondazione Teleton per la ricerca sulle malattie genetiche rare. Aido fa sensibilizzazione perché la gente dia il sì alla donazione, o iscrivendosi alla nostra associazione o quando va in comune a rinnovare la carta di identità gli propongono di dare il sì alla donazione. In Italia ci sono più di 8.000 persone in lista d'attesa di trapianto e l'unica opportunità è quella di avere un organo. Non abbiate paura di fare i controlli, ma abbiate paura di non farli. Siamo la forza in passerella, dove portiamo le donne colpite dal tumore al seno. Siamo alla 5ª edizione che sarà il 30 giugno a Villa Spineda, Volpago del Montello. La Casa di Cura per il 5º anno consecutivo ha deciso di sostenere questa iniziativa perché lo sport è salute. Un entusiasmo direi contagioso. Oggi c'era un fiume di gente rosa che ha riempito appunto le strade della città. 1, 2, 3! Appuntamento al 2024. Ci saranno da spegnere 10 candeline.